Pomme Unela Pomme Unela Pomme Unela Pomme Unela Jardin Giardino Jardin Giardino Jardin Giardino Jardin Giardino Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Fourmi Formica Fourmi Formica Formica Formi Formica Formica Vache Mucca Vache Mucca Vache Mucca Vache Mucca Por Maiale Maiale Por Maiale Por Maiale Maiale Guardi Conservare Guardi Conservare Guardi Conservare Guardi Conservare Conservare Urs, Orso, Urs, Orso, Urs, Orso, Urs, Orso, Suri, Topo, Suri, Topo, Suri. Leone, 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 Pomme, Mela, Jardin, Giardino, Professeur, Insegnante, Formi, Formica, Formi, Formica, Vache, Mucca, Vache, Mucca, Por, Maiale, Por, Maiale, Guardi, Conservare, Guardi, Conservare, Urs, Orso, Urs, Orso, Suri, Topo, Suri, Topo, Lion, Leone, Leone, Lion, Leone, Renard, Volpe, Renard, Volpe, Renard, Volpe, Gatto, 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 Lepa, Coniglio, Lepa, Coniglio, Lepa, Coniglio, La Grenouille, Rana, La Grenouille, Rana, La Grenouille, Rana, Cheval, Cavallo, Cheval, Cavallo, Cheval, Cavallo, Cheval, Cavallo, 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 Fâché, Arrabbiato, Fâché, Arrabbiato, Fâché, Arrabbiato, Fâché, Arrabbiato, Chien. Cane. Chien. Cane. Chien. Cane. Chien. Cane. L'orologio. Orologio. L'orologio. Porte. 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 Salle de cours Aula Salle de cours Aula Salle de cours Aula Salle de cours Aula Renard Volpe Renard Volpe Chat Gatto Chat Gatto Lepin Coniglio Lepin Coniglio La grenouille Rana La grenouille Rana Cheval Cavallo Cheval Cavallo Fashe Arrabbiato Fashe Arrabbiato Chien Cane Chien Cane L'orologio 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 Salle de cours Aula Salle de cours Aula Chese Sedia Chese Sedia Chese Sedia Chese Sedia Salle Parimento Parimento Solé Parimento Solé Parimento Solé Parimento Leçon Lezione Livre Libro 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 Ami Amico Ami Amico Ami Amico Ami Amico Estudiant Aluno Estudiant Aluno Estudiant Aluno Estudiant Aluno bureau scrivania bureau scrivania cre gesso cre gesso cre gesso fleur fiore fleur fiore fleur fiore fleur fiore cor corpo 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 chese sedia chese sedia sole pavimento sole pavimento leçon lezione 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 libro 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 ami amico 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 estudiant alumno estudiant alumno libro buio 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 suoi sone suoi suoi Cray Gesso Fleur Fiore Fleur Fiore Cor Corpo Cor Corpo Doa Dito Doa Dito Doa Dito Doa Dito Bras Braccio Bras Braccio Bras Braccio Braccio Mano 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 Visage Viso Visage Viso Visage Viso Orecchio Oreille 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 Orecchio occhio ne naso ne naso ne naso bus mokka bus mokka bus mokka bus mokka piede pied piede pied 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 cu collo cu collo cu collo cu collo do dito do dito bra braccio bra braccio man mano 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 visage viso visage viso oreille orecchio oreille orecchio oi occhio oio occhio ne naso ne naso buce buca buce buca pie pied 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 cu collo cu collo aliment cibo aliment cibo aliment cibo aliment cibo poulet pollo poulet pollo poulet poulet pollo poisson pesce poisson pesce poisson pesce poisson pesce du bœuf manzo du bœuf manzo du bœuf manzo du bœuf manzo pan pane pan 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 f uovo f uovo f uovo f patata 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 bonbon caramella bonbon caramella bonbon caramella bonbon caramella riz riso riz riso riz riso riz riso riso sucre zucchero sucre zucchero sucre zucchero sucre zucchero aliment cibo aliment cibo poulet pollo pollo poisson pesce poisson pesce du bœuf manzo du bœuf manzo pan pane pan oeuf uovo oeuf uovo patate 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 patata bonbon caramella bonbon caramella riz riso riz riso sucre zucchero zucchero sucre zucchero confiture marmellata confiture marmellata confiture marmellata confiture o o acqua o acqua le latte le latte le latte pardon spiacente pardon spiacente pardon spiacente pardon spiacente marron marrone marron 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 savoir conoscere Savoar Conoscere Savoar Conoscere Savoar Conoscere Voir Vedere Voir Vedere Voir Vedere Poir Vedere Aller Partire. Aller. Partire. Aller. Partire. Aller. Partire. Dir. Raccontare. Dir. Raccontare. Dir. Raccontare. Dir. raccontare joli bella joli bella joli bella joli bella confiture marmellata confiture marmellata o acqua o acqua le latte le latte pardon spiacente pardon spiacente marron marrone marron marrone savoir conoscere savoir conoscere voir vedere voir vedere aller partire aller partire dire raccontare raccontare dire raccontare joli bella joli bella écoute ascolta écoute ascolta écoute ascolta écoute ascolta viens venire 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 supporte stare in piedi supporte stare in piedi supporte stare in piedi supporte aidez moi aiuto aidez moi aiuto Aidei-moi. Aiuto. Regardez. Orologio. Regardez. Orologio. Regarder Orologio Tomber Autunno Assoir Sedersi Assoir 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 Appel Chiamata Appel Chiamata Appel Chiamata Chiamata Regarder Guarda Guarder Guarda Guarder Guarda Guarder Guarda Amare Amaro Amare Amaro Amare Amaro Amaro Ecute Ecute Ascolta Ecute Ascolta Vien Vien Venire Vien Vien Venire supporte, stare in piedi, supporte, stare in piedi, aidez-moi, aiuto, aidez-moi, aiuto, regarder, orologio, regarder, orologio, tomber, autunno, tomber, autunno, asseoir, sedersi, asseoir, sedersi, appel, chiamata, appel, chiamata, regarder, guarda, regarder, guarda, amèr, amaro, amèr, amaro, frir, friggere, frir, friggere, frir, friggere, frir, friggere, fer, arrendere, fer, arrendere, fer, arrendere, aver, avere, jambi, jambe, jambi, jambe, jambe, Gamba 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 Acquistare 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 Cuir Infornare Cuir Infornare Cuir Infornare Cuir Infornare De Dado De Dado De Dado De Dado Vuloire Volere Vuloire Volere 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 Ebulicione Volere Ebulicione Volere Ebulicione Volere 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 Correre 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 Frir Friggere Frir Friggere Frere Effett Merit Acquistare. Cuir. Infornare. Cuir. Infornare. De. Dado. De. Dado. Vulloar. Volere. Volere. Ebullition. Volire. Ebullition. Volire. Correre. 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 Giocare. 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 Coupé taglio Coupé taglio Coupé taglio Coupé Taglio Cri piangere Cri piangere Cri piangere Cri piangere su saltare su saltare su saltare su saltare su saltare cantare cantare remercier grazie remercier grazie remercier grazie porter indossare portier indossare porter indossare portire indossare attendre aspettare attendre aspettare Attendre, aspettare, aspettare, capturare, catturare, nuageux, nuvoloso, nuageux. nuvoloso, nuage, nuvoloso, nuage, nuvoloso, giocare, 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 coupé, taglio, coupé, taglio, cri, piangere, cri, piangere, so, saltare, so, saltare, chanté, cantare, chanté, cantare, remercier, grazie, remercier, grazie, porté, indossare, porté, indossare, attendre, aspettare, attendre, aspettare, capturare, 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 nuage, nuvoloso, nuage, nuvoloso, danse, danza, danse, danza, danse, danza, danse, danza, lavaggio, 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 fermare fermare disegnare disegnare marcher camminare marcher camminare nager notare nager notare nager notare après dopo après dopo après dopo vers le bas giù vers le bas giù meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico morire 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 Danza Danza Lavaggio Arratare Fermare Arratare Fermare Disegnare Disegnare Marcher Camminare Marcher Camminare Nager Notare Nager Notare Dopo Dopo Vers le bas Giù Vers le bas Giù Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Morire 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 Volare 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 Viola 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 Par Di Par Di Par Di Par Di De buone heure Presto De buone heure Presto De buone heure Presto De buone heure Presto Attaché Cravatta Attaché Cravatta Attaché Attaché Cravatta En dehors Sous En dehors Sous En dehors Sous En dehors Sous Sûr Sopra Sûr Sopra Sûr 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 vivere tre molto tre molto tre molto tre molto voler voler volare viola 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 par di par di de bonheur presto de bonheur presto attaché cravatta attaccé cravatta en dehors su en dehors su sur sopra su sopra com i piace Com Piace Vivre Vivere Vivre Vivere Tre Molto Tre Molto Du froid Freddo Du froid Freddo Du froid Freddo Du froid Freddo Gros Grande Gros Grande Gros Grande Gros Grande Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Plà Pieno Plà Pieno Plà Pieno Plà Pieno Bene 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 Bene. Encor. Ancora. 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 Contando. Lieto. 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 Presente. Sal. Sporco. Sal. Sporco. Sal. Sporco. Sal. Sporco. Petit. Piccolo. Petit. Piccolo. Petit. Piccolo. Petit. Piccolo. Du froid. Freddo. Du froid. Freddo. Gros. Grande. Gros. Grande. Sec. Asciutto. Sec. Asciutto. Plano. Pieno. Plano. Pieno. Bien. Bien. Bene. Bene. Encore. Ancora. Encore. Ancora. Content de. Lieto. Content de. Lieto. Presente. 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 Sporco. Sal. Sporco. Petit. Piccolo. Petit. Petit. Piccolo. Vit. Veloce. Vit. Veloce. Vit. Veloce. Mal. Male. Mal. Male. Mal. Male. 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 Seul. Solo. Seul. Solo. Seul. Solo. A presen. Adesso. a preso adesso a preso adesso a preso adesso nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito dans nel dans nel dans nel triste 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 sucre dolce sucre dolce sucre dolce facile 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 facile, facile, cur, corto, cur, corto, cur, corto, cur, corto, vite, veloce, vite, veloce, male, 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 sole, solo, solo, a present, adesso, a present, adesso, nettoyer, pulito, nettoyer, pulito, dans, nel, dans, nel, triste, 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 sucre, dolce, sucre, dolce, facile, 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 cur, corto, cur, corto, alto, Uc, ut, alto, alto, presti, restare, resti, restare, resti, restare, resti, restare, restare difficile jeune giovane jeune giovane jeune giovane bouge toi mossa bouge toi mossa bouge toi mossa bouge toi mossa lungo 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 lento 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 jaune giallo jaune giallo jaune povero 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 show caldo show caldo show caldo show caldo hot alto hot alto rester restare rester restare difficile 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 jeune giovane jeune giovane bouge toi mossa bouge toi mossa long lungo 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 lento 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 jaune giallo jaune giallo pover povero pover povero show caldo show caldo vieux vecchio vieux vecchio vieux vecchio vieux vecchio ver ver verde ver verde ver verde ver verde noire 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 nero gris grigio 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 bleu blu bleu bleu blu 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 color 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 chèvre capra chèvre capra chèvre capra chèvre capra poitrine il petto poitrine il petto poitrine il petto il petto l'elephant elefante l'elefo elefante l'elefo elefante l'elefo elefante serpo serpente serpo serpente serpo serpente Serpent Serpente Vieux Vecchio Vieux Vecchio Verde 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 Noir Nero Noir Nero Gris Grigio Grì Grigio Bleu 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 Colore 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 Chevre Capra Chevre Capra Poitrine Il petto Poitrine Il petto L'elefant Elefante L'elefant Elefante Serpent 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 Duffo Duffo Delfino Duffo Delfino Duffo Duffo Delfino Canar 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 umido, bagnato, umido, bagnato, umido, bagnato, umido, bagnato. faible basso faible basso faible basso faible basso epaul spalla epaul spalla epaul spalla dente don dente don dente don dente le genou ginocchio le genou ginocchio le genou ginocchio le genou ginocchio cude gomito cud gomito duas de pied dito del piede di Pollice, Pus, Pollice, Dauphin, Delfino, Dauphin, Delfino, Canar, Hanagra, Canar, Hanagra, Humide, Bagnato, Humide, Bagnato, Feble, Basso, Feble, Basso, Epaule, Spalla, Epaule, Spalla, Dont, Dente, Don, Dente, Le Genù, Ginocchio, Le Genù, Ginocchio, Cude, Gomito, Cude, Gomito, Doe de Pie, Dito del Piede, Doe de Pie, Dito del Piede, Pollice, Pus, Pollice, Pus, Pollice, Retour, Indietro, Retour, Indietro, Retour, Indietro, Estomaco, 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 Dentista, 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 Dentista Medecins Medico Medecins Medico Medecins Medecins Medico Infirmière Infermiera Infirmière Infermiera Infermiera Officier de polis Poliziotto Saper pompier Saper pompier Ba Parte inferiore Ba Parte inferiore Emploi Lavoro Emploi Lavoro Emploi Lavoro Emploi Lavoro Famille Familia Famille Famille Familia Familia Famille Famiglia RETUR INDIETRO RETUR INDIETRO ESTOMAC STOMACO ESTOMAC STOMACO DENTIST DENTISTA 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 MEDEUSIN MEDICO MEDEUSIN MEDICO INFERMIER INFERMIERA INFERMIER INFERMIERA OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO SAPEUR POMPIER POMPIERE SAPEUR POMPIER POMPIERE BA PARTE INFERIORE BA PARTE INFERIORE EMPLOY LAVORO EMPLOY LAVORO FAMILIE FAMILIA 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 GRAND-PÈRE NONNE GRAND-PÈRE NONNE GRAND-PÈRE NONNE GRAND-PÈRE NONNE GRAND-MÈRE NONNE GRAND-MÈRE NONNE GRAND-MÈRE GRAND-PÈRE NONNE GRAND-MÈRE NONNE PÈRON GENITORI PÈRON GENITORI PÈRON GENITORI GENITORI MÈRE PÈR Padre Padre Oncle ZIO oncle sio oncle sio oncle sio tante sia tante sia tante sia tante sia fils fico figlio sis fico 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 p figlie p p listings p see figlie nipote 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 grandpère nanna grandpère nanna grandmère nonna grandmère nonna parent genitori parent genitori mère madre mère madre père padre oncle zio oncle zio tante zia figlio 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 figlie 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 Nopote. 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 Garne. Tacchino. Tacchino. Garnay. Tacchino. Garnay. tacchino trus astuccio trus astuccio trus astuccio trus astuccio sac borsa sac borsa sac borsa les ciseaux forbici les ciseaux forbici les ciseaux forbici les ciseaux forbici crayon matita crayon matita crayon matita crayon matita la gomme gomme per cancellare la gomme gomme per cancellare la gomme gomme per cancellare regla righello regla righello regla righello regla righello la col colla la col colla la col colla la petit déjeuner prima colazione petit déjeuner prima colazione petit déjeuner prima colazione neveu nipote neveu nipote garnet tacchino garnet tacchino trousse astuccio trousse astuccio sac borsa sac borsa les ciseaux forbici les ciseaux forbici crayon matita matita la gomme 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 per cancellare la gomme gomme per cancellare regla righello regla righello la col colla laiko colla petit déjeuner prima colazione petit déjeuner prima colazione le déjeuner pranzo le déjeuner pranzo le Dégioner pranzo le Dégioner pranzo Dine. Cena. Cuisine. Cucina. Cuisine. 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 Assiette. Piatto. Assiette. Piatto. Assiette. Piatto. Forchette. Forchetta. Forchette. Forchette. Forchetta. Forchette. Forchetta. cotto coltello legume verdura legume verdura legume verdura legume verdura poivre pepe poivre pepe poivre pepe poivre pepe vêtement abiti chapeau cappello chapeau cappello chapeau cappello, chapeau, cappello, le déjeuner, pranzo, le déjeuner, pranzo, dîner, cena, dîner, cena, cuisine, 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 assiette, piatto, assiette, piatto, forchette forchetta forchette forchetta couteau coltello couteau coltello legume verdura legume verdura poivre pepe poivre pepe vettement abiti vettement abiti chapeau cappello chapeau cappello bot stivali bot stivali bot stivali jup gonne jup gonne jup gonne veste giacca veste giacca veste giacca veste giacca veste giacca chemise camicia chemise camicia chemise camicia chemise camicia un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni des chaussures scarpe des chaussures scarpe des chaussures scarpe couteau costoso couteau costoso couteau costoso chaussette calzini chaussette calzini chaussette calzini football calcio football calcio football football calcio football calcio velo bicicletta velo bicicletta velo bicicletta velo bicicletta football calcio простos away calcio il s Cordula calcio competen ti invito va止 unaällt faute b'ta bote scraghe des colore hoils de spade versate ligut giàkamese limiter calcio tu voisin d'u он regal a lie Insana patta l'h sondern vous iscriven χ comprue du vipo l'h butte dive bu Eh EVERYBUT U i morce de zakom qu'un camicia un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni des chaussures scarpe des chaussures scarpe coûteux costoso coûteux costoso chaussette calzini chaussette calzini football calcio football calcio velo bicicletta velo bicicletta volleyball pannavolo volleyball pannavolo volleyball ballavolo volleyball pallavolo des sports l'esport des sports l'esport des sports l'esport des sports l'esport Demande chiedere Demande chiedere Demande chiedere Demande chiedere li leggere li leggere li leggere li leggere e seguire provare e seguire provare e seguire provare e seguire provare cuisinier cucinare cuisinier cucinare cuisinier Cucinare Cuisinier Cucinare Comprendre Capire Comprendre Capire Comprendre Capire Comprendre Capire Ecrire Scrivi Ecrire Scrivi Ecriverne Scriverne Ecriverne Scriverne Pensare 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 Parler Parlare Parler Parlare Parler Parlare Parler Parlare Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Desports Gli sport Desports Gli sport Demander Chiedere Demander Chiedere Li Leggere Li Leggere Essayer Provare Essayer Provare Cuisinier Cucinare Cucinare Comprendre Capire Comprendere Capire Ecrire Scrivi Ecrire Scrivi Pensare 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 Parler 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 Parlare Bag Bag Squillare Bag Squillare Bag Squillare Remplire LODE Arrivi Arrivo Arrivi Arrivo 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 SOSMO Modificare SOSMO Modificare SOSMO Modificare Changement Modificare Boisson Bere Boisson Bere Boisson Bere Boisson Bere Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Conte Contare Conte Contare Conte Contare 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 Avoir besoin AVOIR BESOIN Donner DARE Donner DARE Donner DARE Donner DARE BAG SQUILLARE BAG SQUILLARE RIEMPIRE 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 LOANGE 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 ARRIVE ARRIVO ARRIVE ARRIVO CHANGEMENT MODIFICARE CHANGEMENT MODIFICARE BOISSON BERE BOISSON BERE APPRENDRE INSEGNARE APPRENDRE INSEGNARE CONTER CONTARE CONTARE AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN BISOGNO DONNER DARE DONNER DARE RIPONS RISPOSTA RIPONS RISPOSTA RIPONS RISPOSTA RIPONS RISPOSTA TERMINI FINIRE TERMINÉ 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 FINIRE TERMINÉ FINIRE mangere, mangiare, manger, mangiare, mangiare, mangiare Du repos Riposo Du repos Riposo Du repos Riposo Du reposso. Payer. Pagare. Payer. Pagare. Payer. Pagare. Payer. Pagare. Etude. Studia. Etude. Studia. Etude. Studia. Etude. Studia. Utilizzazione. Uso. Utilizzazione. Uso. Utilizzazione. Uso. Asce. Tritare. Asce. Tritare. Asce. Tritare. Asce. Tritare. Obtenir. Ottenere. Obtenire. Ottenere. Obtenire. Ottenere. Obtenire. Ottenere. Trouver. Trover. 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 RISPOSTA TERMINER FINIRE MANGER MANGIARE MANGIARE DU REPO RIPOSO DU REPO RIPOSO PAYER PAGARE PAYER PAGARE ESTUDIA ESTUDIA UTILISATION USO USO HACER TRITARE ASCE TRITARE OBTONIR OTTENERE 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 TRUVER TROVA TRUVER TROVA COMUTATOR INTERRUTTORE COMUTATOR INTERRUTTORE COMUTATOR INTERRUTTORE COMUTATOR INTERRUTTORE CRUATRE CRESCERE CRUATRE CRESCERE CRUATRE CRESCERE CRUATRE CRESCERE PANDRE DIPINGER PANDRE DIPINGER PANDRE DIPINGER PANDRE DIPINGER DIPINGER ESPERE SPERANZA ESPERE SPERANZA ESPERE SPERANZA ESPERE SPERANZA SORRIRE Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Turno. Turno. Pusse, spingere. Pusse, spingere. Pusse, spingere. Pusse, spingere. Pusse, spingere. Preoccupazione. Commutatore, interruttore. Commutatore, interruttore. Crescere, creare. Pindre. Dipingere. Pindre. Dipingere. Prendre. Prendere. Prendre. Prendere. Espere. Espere. Speranza. Espere. Speranza. Sorrir. Sorriso, sorridere. Sorrir. Sorriso, sorridere. Tur. Or, turno, turno. Tor, turno, turno. Pusse, spingere. Pusse, spingere. Suivre Seguire Suivre Seguire Inquiettere Preoccupazione Inquiettere Preoccupazione Dormir Dormire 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 Dormir dormire n odiare n odiare n odiare n odiare rêver sognare rêver sognare rêver sognare rêver sognare vendre vendere vendre vendere vendre vendre vendere emprunter prendere un prestito emprunter prendere vendre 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 crie grido crie grido crie grido amur amore amour amore amur Amore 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 Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Prendre plaisir Godere Tirer Tirare Tirer Tirare Conduire Dormire Dormire N Odiare Rêver Sognare Vendre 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 Emprunter Prendere un prestito Crier Grido Crier Grido Amor Amore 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 Prendre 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 Plaisir Godere Tire Tirare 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 Conduire guidare conduire guidare tuer uccidere tuer uccidere tuer uccidere tuer uccidere bross spazzola bross spazzola bross spazzola bross spazzola manché perdere manché perdere manché perdere manché perdere pause o rompere pause o rompere pause o rompere pause o rompere invitare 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 raccogliere verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié passé passaggio ventoso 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 currier posta currier posta currier posta currier posta tuer uccidere tuer uccidere bros spazzola bros spazzola manché perdere manché perdere pause o rompere pause o rompere invitare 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 choisir raccogliere choisir raccogliere verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata passé passaggio passé passaggio ventoso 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 courier posta courier posta ventoso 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 vent ridere spectacle mostrare spectacle mostrare spectacle mostrare spectacle mostrare cu soffio cu soffio cu soffio soffio visite visita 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 metr mettere metr mettere metr mettere mettere tenere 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 envoyer inviare aspro lei brutto ridere mostrare soffio visita mettere tenere tenere inviare inviare egl aquila egl aquila asid aspro aspro epeh dispessore epeh dispessore epeh dispessore epeh attraver attraver attraverso attraver attraverso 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 move malato move malato move malato move malato assuaffi assetato assuaffi assetato Assoffè Assetato Assoffè Assetato Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due En arrière Arretrato En arrière Arretrato. En arrière. Arretrato. En arrière. Arretrato. Rapid. Presto. Rapid. Presto. Rapid. Presto. Rapid. Presto. Coiffeur. Barbiere. Coiffeur. Barbiere. Coiffeur. Barbiere. Coiffeur. Barbiere. Autour. In giro. Autour. In giro. Autour. In giro. Autour. In giro. forte e beh di spessore attraverso attraverso mauve malato mauve malato assoffè assetato assetato tutti e due tutti e due in arrière arretrato in arrière arretrato rapide presto rapide presto coiffeur barbiere coiffeur barbiere autur in giro autur in giro fort forte fort forte terriere di creo HOWE Derriere Dietro a Derriere Dietro a Droite Destra Droite Destra Droite Destra Droite Destra Mince Magro Mince Magro Mince Magro Mince Magro Fão Afamato Fão Afamato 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 Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Fumé. Fumant. Fumé. Fumant. Fumé. Fumant. Juste. A peine. Juste. A peine. Juste. A peine. True. Buco. True. Buco. True. Buco. True. Buco. Fermé a clé. Serratura. Malade. Malato. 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 Derrière. Dietro a. Derrière. Dietro a. Droite. Destra. Droite. Destra. Mince. Magro. Mince. Magro. Fin. Affamato. Fin. Affamato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Fumé. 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 Juste. A pena. Juste. A pena. True. Buco. True. Buco. Fermé. Fermé a clé. Serratura. Fermé a clé. Serratura. Malade. Malato. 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 Grande. Genial. Grande. Genial. Grande. Genial. Grande. Genial. Grande. insieme romanzo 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 Avant Prima Avant Prima Avant Prima Avant Prima Il giro Il giro Il giro Il giro La victoire Vittoria La victoire Vittoria La victoire Vittoria La victoire Vittoria Etap Passo Etap Passo Etap Passo Etap Passo But Punto But Punto But Punto But Punto Humain Humano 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 Officier Ufficiale Officier Ufficiale Officier Ufficiale Ufficier Ufficiale Genial. Grande. Genial. Grande. Ensemble. Insieme. Ensemble. Insieme. Romanzo. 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 Avant. Prima. Avant. Prima. Rom. Il giro. Rom. Il giro. La victoire. Vittoria. La victoire. Vittoria. Etap. Passo. Etap. Passo. But. Punto. But. Punto. Humain. Humano. Humain. Humano. Officier. Officiale. Officier. Officiale. Apion. Farfalla. Apion. Farfalla. Apion. Farfalla. Apion. Farfalla. La tour. Torre. La tour. Torre. La tour. Torre. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Contro. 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 Ponte. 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 Sherry. Tesoro. Sherry. Tesoro. Sherry. Tesoro. Vivo. Vivo. Voyage. Grand. Grande. Grand. Grande. grand grande sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio apillon farfalla apillon farfalla la tour torre la tour torre marier sposare marier sposare contro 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 ponte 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 tesoro tesoro vivon vivo vivon vivo voyage viaggio voyage viaggio grand grande grand grande sauvage selvaggio sauvage selvaggio pua pisello pua pisello pua pisello pua pisello clare clare chiaro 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 chasse caccia chasse caccia chasse caccia chasse caccia mensonge menzogna mensonge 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 menzonga fierté orgoglio fierté orgoglio fierté Orgoglio, bomba, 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 repa, pasto, repa, pasto. Joia, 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 patron, capo, patron. Capo, patron, capo, frappi, colpire, frappi, colpire, frappi, colpire. Poix, pisello, poix, pisello. Clair, chiaro, clair. Chiaro, ciasse, caccia, ciasse, caccia. Mensonge, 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 fierté, orgoglio. Bomba, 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 bomba. Repas, pasto, repas, pasto. Pasto, joia, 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 joia. Atron, capo, atron, capo. Frappi, colpire, frappi, colpire. Sangue, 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 sangue. Piace de monnaie, moita. Piace de monae. Moita. Piace de monae. Moita. Piace de monae. Moita. Jim. Gym Palestra Gym Palestra Enorme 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 Enorme, enorme, ecors, abbaiare, ecors, abbaiare, ecors, abbaiare, ecors, abbaiare. Cote, costa, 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 coste. Costa, coste, costa, program, programma, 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 frè, fresco, frè, fresco. Frè, fresco, frè, fresco. Ero, eroe. Ero, eroe. Ero, eroe. Ero, eroe. Guardi. Guardia. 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 sangue pièce de moneta gym palestra enorme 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 ecors abbaiare ecors abbaiare cote costa cote costa program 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 fr fresco fr fresco ero eroe guard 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 memoire memoria memoire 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 memoria Valle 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 Per Paura Per Paura Per Paura Per Paura Fore Foresta Fore Foresta Fore Foresta Fore Foresta Examen Esame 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 Examen Esame Examen Esame Usine Fabrica Usine Fabrica Usine Fabrica Usine Fabrica Femel Femel Semmina Femel Semmina Femel Semmina Femel Femmina zanzara collect raccogliere collect raccogliere collect raccogliere collect raccogliere fu pazzo fù pazzo fù pazzo fù pazzo memoire memoria memoire memoria vale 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 per paura per paura forè foresta forè foresta esame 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 usine fabbrica femelle femmina femmina mustique zanzara mustique zanzara collect raccogliere collect raccogliere fu pazzo fù pazzo ser volant aquilone Sir volo aquilone Sir volo aquilone Sir volo aquilone O Osso O Osso O Osso O Osso On espess Contanti On espess Contanti On espess Contanti On espess Contanti Bol Ciotola Bol Ciotola Bol Ciotola Bol ciotola, po, penne, po, penne, po, penne, po, penne, torciu, tartaruga, torciu, tartaruga, tortue, tartaruga, torciu, tartaruga, coraggio, coraggioso, coraggio, coraggioso, prie, pregare, prie, pregare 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 avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo guerrier cura guerrier cura guerrier cura guerrier cura servolo aquilone servolo aquilone o osso o osso en espèce contanti en espèce contanti bol ciotola bol ciotola po pelle pelle tortue tartaruga tortue tartaruga coraggio coraggioso coraggio coraggioso prier prier pregare pregare avion aereo avion aereo guerrier cura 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 ordine ca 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 ca